Buonasera, ai titoli con le principali notizie. A Trapani accoltella giovane tunisino. Durante una rissa a Castelvetrano i carabinieri hanno fermato un 25enne connazionale, la vittima ricoverata in gravi condizioni. A Palermo arrivano le prime condanne per i boss della nuova Pizza Connection. Nel 2023 il blitz congiunto della polizia con l'FBI. A Trappeto Sud e a Sannullo di Catania a breve la riattivazione del gas dopo l'esplosione e il crollo di 2 palazzine. Oggi la prova dei tecnici ha dato esito positivo. A Catania fatturato in calo della ST Microelectronics, l'azienda annuncia la riduzione del personale, i sindacati proclamano lo stato di agitazione. Nasce il primo coordinamento delle famiglie dei sopravvissuti, il progetto voluto dai genitori di bambini e ragazzi abusati nelle parrocchie. Dopo i nuovi incidenti sulla neve, il presidente di Funivia dell'Etna chiede un presidio permanente di soccorso ai crateri silvestri. Le presenze siciliane al Festival di Sanremo, i giovanissimi Twin Violins agrigentini duetteranno con Marcella Bella nella serata cover. Calcio in Serie C, il Catania ritrova la vittoria in trasferta, il successo per 2-1 contro la capolista Monopoli infonde fiducia. In B Palermo beffato in pieno recupero dallo Spezia, al picco finisce 2-2. Eccoci, buonasera. Dunque risolto in meno di 24 ore l'accoltellamento di un giovane tunisino a Castelvetrano. Siamo nel Trapanese, i carabinieri hanno fermato un 25enne connazionale. La vittima è ricoverata in gravissime condizioni al civico di Palermo. Laura Spanò. Individuato e fermato il presunto accoltellatore del 17enne di origine tunisina che al momento si trova ricoverato in gravi condizioni al civico di Palermo. I carabinieri della compagnia di Castelvetrano hanno fermato per il reato di tentato omicidio un magrebino di 25 anni ospite di un centro di accoglienza. Sarebbe il presunto autore dell'accoltellamento avvenuto domenica pomeriggio nei pressi di un esercizio commerciale della città ai danni del connazionale di 17 anni, pure lui ospite di una struttura di accoglienza di Castelvetrano. Una lite è nata per futili motivi e ben presto degenerata fino a giungere all'accoltellamento. Il 25enne avrebbe inferto 4 coltellate al minore, dandosi poi alla fuga. Le immediate indagini dei carabinieri coordinate dalla procura di Marsala hanno consentito di individuare e fermare il 25enne che si era rifugiato in una stanza del centro d'accoglienza di cui era ospite. Qui sono stati sequestrati anche gli abiti insanguinati indossati durante l'accoltellamento. Ora si trova nel carcere di Trapani in attesa della convalida che dovrebbe avvenire già nella giornata di domani. La vittima è ancora ricoverata in pericolo di vita. Arrivano le prime condanne per i boss della nuova Pizza Connection. Nel 2023 il blitz fu condotto dalla Polizia Italiana e dalla FBI. Oggi dunque le 5 condanne del Tribunale di Palermo. Mario Viola. 40 anni di carcere inflitti a 5 imputati, tutti presunti gestori dei nuovi affari della mafia italo-americana. Li ha comminati il Tribunale di Palermo agli esponenti delle famiglie mafiose di Partinico, Borgetto e Torretta nel Palermitano. Si tratta degli uomini delle cosche della provincia di Palermo che avrebbero, secondo l'accusa, fatto rinascere l'asse fra la città siciliana e New York, rimesso in affari le stesse famiglie che negli anni '80 erano state colpite dal blitz Pizza Connection. Gli affari adesso riguardavano non soltanto la droga, ma anche le scommesse sportive e l'import-export di prodotti agricoli. A scoprire la rinascita di questo asse furono i poliziotti della squadra mobile di Palermo, insieme a quelli del Servizio Centrale Operativo della Polizia di Stato e in collaborazione con l'americana FBI. Le condanne comminate oggi sono soltanto la prima tranche del processo e riguardano i presunti boss che hanno deciso di essere giudicati con il rito abbreviato. La pena più pesante, 16 anni, è stata comminata a Salvatore Prestigiacomo, 8 anni invece sono stati inflitti a Giovan Battista Badalamenti, che si trova libero e vive negli Stati Uniti. Fra 4 e 6 anni e mezzo le altre condanne. A reggere i fili in America sarebbero i Gambino, gli eredi di Frank Calì, assassinato nel 2019 davanti alla sua casa di Staten Island. L'uomo chiave in Sicilia sarebbe stato l'anziano Francesco Rappa, che negli anni 70 era stato arrestato a New York. Ricostruite anche decine di estorsioni a imprese edili negli States.
I familiari di Aldo Naro, il giovane 25enne ucciso durante una rissa scoppiata il 14 febbraio del 2015 all'interno della discoteca Goa di Palermo, hanno scritto una lettera al presidente Mattarella in cui evidenziano tante anomalie nell'inchiesta sulla morte del giovane. Nella lettera viene citato anche un episodio che riguarda un attacco effettuato al Policlinico sul corpo esanime del ragazzo. Il professore Procaccianti non ha mai depositato, dicono, il relativo dischetto nel fascicolo del pubblico ministero. Appunto, specificano i familiari, e cosa ancora più inquietante, quell'attacco è sparita dall'archivio informatico del Policlinico. Per la morte di Naro sono a processo 3 persone con l'accusa di omicidio volontario. Adesso a Catania, dove tornerà a breve il gas nei quartieri Trappeto Sud e Sannullo, rimasti senza, assieme ad altre zone, dopo l'esplosione dovuta proprio a una fuga di gas e il crollo di 2 palazzine. Oggi la prova dei tecnici ha dato esito positivo. Adelaide Barbagallo. La fiamma si è accesa in via Sebastiano Catania, alta e vivida, segno che non ci sono bolle d'aria e il gas scorre correttamente nelle condotte della rete nei quartieri di Trappeto Sud e Sannullo. Un test importante. I residenti tirano un sospiro di sollievo, questione di giorni, e potranno tornare ad utilizzare i fornelli e fare docce calde. 3.000 le utenze che pian piano verranno riattivate. Un lavoro molto impegnativo che richiederà giorni, ma il peggio, almeno per queste aree, può dirsi passato. Abbiamo esternalizzato il servizio proprio per procedere in modo più veloce e andranno appartamento per appartamento, nella speranza di trovare tutti gli abitanti dei singoli appartamenti e poter riattivare le utenze una per una. In attesa di riavere il gas restano i quartieri di San Giovanni Galermo Nord e tutta la zona adiacente all'area dell'esplosione. Qui il lavoro è molto più complesso, migliaia le persone in attesa. 3 settimane fa la grave perdita di gas che ha comportato la deflagrazione, il crollo di 2 palazzine, persone ferite, altre intossicate, e poteva di certo andare peggio con la perdita di vite umane. I tecnici di Catania Rete Gas continuano incessante il loro lavoro. Vince 1 milione di euro al 10 e l'8 a Randazzo. Siamo nel catanese, il fortunato neo milionario. Ci dice tutto Orazio Longo. 4 euro per guadagnarne 1 milione, la supervincita registrata a Randazzo nel catanese, giocati al 10 e l'8, 10 numeri con oro e doppio oro nella ricevitoria Gulino in via Bonaventura. La giocata milionaria è avvenuta intorno alle 12 di domenica mattina, sconosciuto l'autore della vincita. Non si sa se si tratti di uno scommettitore abituale oppure di qualcuno che ha tentato la fortuna una tantum. Possibile che si tratti di persona di passaggio, essendo Randazzo la domenica particolarmente frequentata anche da gente non del luogo, in quanto viene allestito il mercato domenicale, che è uno dei più grandi dell'Interland. Ad ogni modo c'è tanta curiosità in paese, una curiosità che molto probabilmente però dovrà rimanere delusa. Sono molto felice che c'è stata questa vincita nella mia genitorialità. Non ho proprio idea di chi sia stato, perché sono tabacchi di passaggio e quindi entrano tante persone che non conosco. Spero che chi ha vinto ne faccia un buon uso e che magari ci pensi. La notizia della vincita si è già diffusa sui social, in tanti fanno gli auguri al fortunato o alla fortunata. Il 10 e l'8 si basa sul principio dell'estrazione casuale di 20 numeri vincenti su 90. Aria di crisi all'Etna Valley, il fatturato della ST Microelectronics in calo ed errori di manager hanno portato all'annuncio di una riduzione del personale che riguarderebbe 2-3 mila persone negli stabilimenti europei, sindacati in stato di agitazione anche a Catania. Lorena Dolci. L'hanno chiamata Etna Valley come la Silicon Valley della California, culla dell'high tech. Lì i software, qui i microchip. Orgoglio siciliano e posti di lavoro, 5.300 i dipendenti dello stabilimento di Catania, che adesso vivono momenti di preoccupazione. Il settore dei microprocessori va male, trascinato a fondo dalla crisi dell'auto, ma la ST va peggio, un calo importante del fatturato che sarebbe stato mascherato dai vertici. E questo ci preoccupa perché per l'azienda stessa ST perde credibilità nei confronti degli azionisti e di tutto quelli che ruotano attorno. Risultato l'annuncio di una riduzione del 6% dell'organico, prepensionamenti per 2-3 mila persone tra gli stabilimenti europei, ma nessun dettaglio è stato ancora comunicato. Per questo i sindacati hanno proclamato lo stato di agitazione e domani sono convocati in audizione in Commissione Attività Produttive. La preoccupazione riguarda anche il modulo in costruzione
corruzione legato all'auto elettrica. Ma l'auto elettrica, come ben sapete, ad oggi ancora non è esplosa, quindi questo ci fa pensare, ci fa preoccupare, e vorremmo anche capire rispetto a quello che sono i 200 mm, cioè il modulo 5 di Catania che fa fette di 200 mm, i cosiddetti 8 pollici, dove Scieri stesso aveva detto che non era più conveniente investire, ma è più conveniente investire in 12 pollici. Qual è, l'idea dell'azienda, se c'è la possibilità di una riconversione dello stabilimento? I sindacati hanno già inviato una richiesta ufficiale di incontro al Ministero delle Imprese, Adolfo Urso, in queste ore a Parigi, dove discuterà con i suoi omologhi francesi la gestione dell'azienda. Hanno perso l'innocenza dei loro figli traditi da chi avrebbe dovuto proteggerli. Le famiglie delle vittime di abusi sessuali in chiesa si riuniscono su internet per non essere più sole. Geritalia. Hanno sentito sulla pelle il peso della vergogna, ma non la loro. Per anni si sono trovati soli con il dolore di figli spezzati e il silenzio assordante di un mondo che preferiva voltarsi dall'altra parte. Oggi però quei genitori hanno trovato la forza di unirsi, di farsi rete, di dare voce a chi per troppo tempo ha taciuto. Nasce così il primo coordinamento nazionale delle famiglie dei sopravvissuti, un progetto che riunisce madri e padri di bambini e ragazzi abusati tra le mura di parrocchie, seminari e oratori. Un'iniziativa che è già una speranza a una trentina di genitori in tutta Italia, ben 10 dalla Sicilia, dove le cifre fanno rabbrividire. Negli ultimi 15 anni almeno 90 giovani vittime, di cui 27 abusate da sacerdoti e 6 da laici vicini agli ambienti ecclesiastici. Un coordinamento che nasce per dare voce a chi in questi anni non ha avuto voce, come spiega Francesco Zanardi, coordinatore della rete L'Abuso. Questo è proprio un po' lo scopo principale del coordinamento, che è fatto appunto di persone che hanno avuto la stessa esperienza traumatica e che non solo hanno uno spazio in cui poter condividere, ma hanno anche persone, vicino a loro, che hanno subito la stessa circostanza. Tra i componenti anche Michele Messina, che conosce bene questo dolore. Suo figlio Antonio, quando era solo un ragazzino, subì abusi da Don Giuseppe Rugolo, oggi condannato a 4 anni per violenza sessuale aggravata. E mentre la giustizia fa il suo corso, con il vescovo di Piazza Armerina, Rosario Gisana, che dovrà rispondere in tribunale dell'accusa di falsa testimonianza, le famiglie iniziano a fare quadrato. Quello che oggi fanno le famiglie dei sopravvissuti, e fanno benissimo a farlo, però come comunità, come Stato, come Vaticano, possibile che nessuno abbia neppure un vago senso di vergogna di quello che sta accadendo? E il coordinamento della rete L'Abuso nasce per questo, per abbattere il muro dell'isolamento, per sostenersi a vicenda e impedire che altre famiglie vivano lo stesso incubo. Una scossa di terremoto di magnitudo 3.7 è stata registrata dall'INGV alle 15:19 di oggi a 4 km a sud-ovest di Linguaglossa nel Catanese. Non risultano segnalazioni di danni a cose o persone. È un'attività effusiva da tracimazione lavica dall'area craterica a nord è presente sullo Stromboli. Al momento il fronte del flusso lavico si attesta nella porzione superiore della Sciara del Fuoco. L'Etna dà di nuovo spettacolo tra neve e fuoco, ma oltre alle immagini appunto c'è un fine settimana che è stato segnato da nuovi incidenti proprio sulla neve. Esava Spampinato. Neanche l'allerta arancione e le previsioni meteo avverse ampiamente annunciate hanno tenuto lontani i turisti dall'Etna. Domenica scorsa escursionisti, turisti e appassionati di sci hanno preso d'assalto il versante sud e i crateri silvestri. C'erano parecchi turisti che magari non hanno considerato le condizioni meteo preannunciate prima. Proprio qui 3 brutti incidenti hanno dato filo da torcere ai volontari del soccorso alpino e speleologico. Con le condizioni meteo avverse preannunciate, ripeto prima, anche gli organizzatori, i pullman, devono controllare, avvertire e eventualmente spostare o saltare la gita. La situazione è più grave per una turista 47enne di Malta che con lo slittino è scivolata all'interno dei crateri silvestri, riportando un importante trauma cranico e un trauma alla colonna vertebrale. L'elisoccorso non è potuto intervenire. Nebbia, neve, cominciava a nevicare, vento, insomma l'elicottero in queste condizioni non atterra. Nello spazio dei crateri silvestri è necessaria l'installazione di un presidio permanente, ha sottolineato il patron di Funivia dell'Etna, Francesco Russo Morosoli, per garantire la sicurezza dei tanti visitatori. Spesso ignari delle insidie del terreno impervio utilizzano slittini e padelle senza la giusta consapevolezza. La presenza di un centro di controllo può garantire anche la lotta alla formazione di discariche di rifiuti.
Il fascino dell'Etna è sempre irresistibile, soprattutto quando il bianco della neve viene tinto di rosso dalle colate. L'ultima ha fatto capolino sabato a 3.000 metri dalla frattura alla base del cratere Boccanuova. Ci fermiamo una breve pausa e poi dopo a Catania il Castello Ursino verrà chiuso per lavori proprio su piazza Federico II di Svevia. A Catania il Castello Ursino verrà chiuso per lavori su piazza Federico II di Svevia, dove verrà allestita però una pista di ghiaccio per i commercianti e i ristoratori. Comunque non basta a far rivitalizzare la zona in crisi. Tonino De Mana. Il Castello Ursino chiuso per lavori di ristrutturazione dureranno 2 anni e la mancanza del quorum per effettuare il referendum per l'abolizione della ZTL. Per commercianti e ristoratori che si affacciano su piazza Federico II di Svevia arriva un'altra mazzata, per alcuni definitiva. Saracinesche che si abbassano, cedesi attività che iniziano ad essere un po' troppe. Da queste parti l'umore nero come il cielo che sovrasta il maestoso maniero. Mentre opere, attrezzature, materiale vario viene trasferito, è in fase di montaggio la pista di ghiaccio, un modo per cercare di rianimare l'area del Castello Ursino. La pista di ghiaccio momentaneamente potrebbe andare bene perché porta persone comunque a scendere al castello, quindi già un movimento in più. Però non sarebbe male se si farebbe dei mercatini, delle cose dove le famiglie e le persone sono invogliate a scendere, nel frattempo riescono ad entrare nel contesto di tutte le ristorazioni che ci sono. Ora già ne è in sofferenza ora con la ZTL, con la chiusura dei 2 anni sarà ancora più sofferente la zona, perché giustamente tu non stai limitando più il traffico, lo stai chiudendo definitivamente. Numeri da profondo rosso per alcuni commercianti, mentre residenti e passanti approvano con riserva. Non possiamo venire nei locali, è un disagio, soprattutto se ci sono persone invalide. Ultimamente abbiamo avuto un problema di questo. Ma dico, per i turisti è una cosa conveniente. Quindi anche per le attività in zona la situazione si adatterà ovviamente alle esigenze che si sono stabilite e comunque io vedo tutto positivo. La realizzazione della pista di ghiaccio potrebbe essere la prima di una serie di eventi che dovranno compensare e soprattutto sopperire alla chiusura del Castello Ursino. La Sicilia è a rischio desertificazione, piove poco, gli invasi si riempiono ma l'acqua spesso si disperde. Sa di beffa infatti l'acqua della diga Trinità nel Trapanese gestita dalla Protezione Civile che si sversa in mare. Adelaide Barbagallo. Da Trapani a Ragusa, Siracusa, passando per Agrigento, la Sicilia è a rischio desertificazione. Non occorrono grandi parole, bastano i dati dell'ISPRA aggiornati a febbraio. Questa è la cartina pubblicata dall'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale. La Sicilia è colorata di rosso, lo scenario è di severità idrica alta. Le risorse non risultano sufficienti a evitare danni al sistema, anche irreversibili. E sa di beffa l'acqua, tantissima acqua, preziosissima per le colture che continua a finire in mare. 100.000 metri cubi al giorno devono essere gettate perché l'antica diga Trinità non può superare i limiti di riempimento, fissati a 54 metri sul livello del mare. La diga è un grande malato per cui si studiano cure prima di decidere per la sua completa dismissione. Una situazione che getta nello sconforto gli agricoltori della Valle del Belice, Castelvetrano, Mazzara, un territorio vastissimo. Un'acqua per noi fondamentale per il periodo estivo finisce inesorabilmente a mare. I politici rimpallano responsabilità, si parla di un commissariamento, ma ad oggi la situazione è ancora questa, cioè noi continuiamo a perdere questa preziosissima acqua. Reti idriche colabrodo, dighe con scarsa o nulla manutenzione. Le piogge degli ultimi giorni sono servite a poco. Gli imprenditori agricoli pensano alla primavera alle porte e all'estate, alla grande sete che patiranno i campi. Un altro po' di Sicilia sul palco dell'Ariston con i Twin Violins, i giovanissimi gemelli di Agrigento. Duetteranno infatti con un'altra siciliana, Marcella Bella, nell'attesissima serata cover. Desiree Ferlito. E poi Marcella con i 2 ragazzini fantastici, Twin Violins, l'emozione non ha voce, Adriano Celentano.
Il Festival di Sanremo è alle porte e anche la presenza della Sicilia sul palco si arricchisce. I Twin Violins, i giovanissimi gemelli di Agrigento, famosi per la loro travolgente grinta, saliranno sul palco dell'Ariston insieme a un'altra siciliana, Marcella Bella, tra i big in gara con Pelle Diamante, che li ha voluti fortemente per accompagnarla nella serata cover, dove presenteranno una versione inedita di L'emozione non ha voce, portata al successo da Adriano Celentano. Ringraziamo Marcella Bella, per noi è un grandissimo onore poter suonare con lei e vi promettiamo che porteremo sul palco dell'Ariston tutta la nostra energia. Mirko e Valerio, la complicità di chi è insieme da sempre, nei loro occhi l'entusiasmo di chi ha davanti a sé una parabola ascendente e vive quel grande parco come un'occasione unica per chi ha soli 17 anni. La loro passione nasce da un violino appeso al muro per caso dal papà. Diventano virali durante la pandemia per alcuni video pubblicati sui social, dove a suon di archetto interpretano i più grandi successi della musica pop con energia e ritmo travolgente. E il 14 febbraio sono pronti per scatenare l'entusiasmo di tutti i fan. E poi adesso una breve pausa e poi il calcio con la vittoria del Catania e il pareggio per il Palermo. Eccoci al calcio, la vittoria del Catania a Monopoli ha portato nuova fiducia intorno ai rossazzurri. L'analisi del dopogara dell'allenatore Mimmo Toscano fa comprendere come adesso è il momento di non mollare e dare continuità. Francesco Triolo. La partita della consapevolezza, ecco la parola chiave che lo stesso Mimmo Toscano tira fuori dal cilindro dopo la vittoria del suo Catania in casa della capolista Monopoli. Una partita preparata con determinazione ed umiltà, conoscendo le proprie difficoltà, emergenze indisponibili, innanzitutto, per tirare fuori una prestazione che ha testimoniato come il Catania può giocarsela con tutti. Questa è una partita che ti deve dare il senso del lavoro, il senso dell'essere uniti, il senso di appartenenza. Non deve essere questa vittoria che deve farci cambiare, anzi bisogna insistere su come abbiamo preparato la partita questa settimana, su come abbiamo lavorato e da qui in avanti crescere sempre, perché oggi è la dimostrazione che se lavori di squadra, se sei tenace, se vuoi veramente un risultato lo ottieni. Il 2-1 del Veneziani nasce dalla rete di De Paoli, l'ultimo arrivato nello spogliatoio ma già calatosi nella mentalità, dal gol di Gherardi, un giocatore ricostruito, importante per il Catania, come ha voluto sottolineare il dopogara lo stesso Toscano. Adesso l'obiettivo è dare continuità, mandando in archivio un periodo non facile per i rossazzurri. Certe partite, certi errori passano, certi momenti ci devi passare, fanno parte del tuo percorso, della tua crescita. Ci siamo passati, abbiamo fatto i nostri gli errori, le cose che possiamo fare meglio, adesso bisogna continuare. Io ho detto ai ragazzi, godetevi questa vittoria, ma da martedì vi voglio ancora avvelenati. Da domani quindi Toscano è pronta a rilanciare. Domenica al Massimino c'è la Casertana. L'obiettivo è non mollare. Pareggio che ha il sapore della sconfitta per il Palermo al picco, rosanero avanti 2-0 fino al 92esimo, poi la clamorosa rimonta della formazione ligure. Dionisi dice c'è grande delusione. Marco Gullà. Dalla vittoria della Svolta al pareggio beffa, tutto nel giro di 3 minuti. Arachiri Palermo al picco contro lo Spezia e i rosanero avevano la vittoria in pugno grazie a questo gol iniziale di Ranocchia e poi alla rete di Brunori. Nonostante lo Spezia attaccasse, i 3 punti sembravano ormai in viaggio verso Palermo, ma non è stato così. Al 92esimo il gol di Esposito, poi allo scadere del recupero la rete di Aurelio, 2-2 e pareggio dal sapore di sconfitta per la banda di Dionisi. Delusione perché la partita è cambiata subito all'inizio con il gol di Pippo, che ci ha messo nelle migliori condizioni. Al tempo stesso ovviamente ci siamo abbassati subito facendo una partita più difensiva, l'abbiamo fatta bene, interpretata bene,
grazie anche a questo abbiamo fatto il secondo gol, perché i ragazzi sono stati bravi in una riconquista alta, e poi purtroppo l'episodio del 2-1 è stato quello che ha cambiato la partita e ha determinato il risultato finale. Nicolao, entrato all'82esimo, ha sbagliato in occasione del pari spezzino, che in questo momento esclude il Palermo dalla zona playoff. Se avessimo pensato magari di pareggiare a Spezia prima della partita poteva essere anche un buon risultato, ma chiaramente non siamo soddisfatti e vogliamo ancora di più di quello che siamo riusciti a fare oggi. Tanta attesa per Poyampalo, che però non ha brillato. Avrà tempo per rifarsi a partire dalla gara di domenica al Barbera contro il Mantova. È tutto, grazie per l'ascolto e buona serata.